C'era una volta. C'era una volta un'indomita farfalla, gioiosa e fiera di esser com'era. Il suo incantevole in volo volteggiare creava un soffio di vento soave, che andava i fiori a carezzare, sicché i petali si aprivano in un soffice giaciglio. Tra tutte, la più bella. Ma un giorno, vicina al sol spintasi, sorpassò la soglia di natur sua. E in un istante, un boato assordante, poi uno scoppio di lingue infuocate, l'assalì, l'avvolse, l'arse e la scaraventò a terra tra cenere. Dall'inferno fortuna lontana, socchiuse gli occhi, vide di pece il prato, di fumo involto nel vento il cielo. In alto la palla di fuoco che continuava a bruciare e bruciando rigenerarsi, e le sue ali ventagli a lutto che mai più poteva sventolare. Allora il pianto fu subito forte, ma nessuna mano le fu porta. Tante tra quelle che credeva amiche, passando di lì, ignorarono il suo grido disperato. Ad ogni singhiozzo, la linfa vitale mescolata a lacrime lasciava arida ogni via, e tra i resti del sogno impedito andava a frantumarsi. Con l'ultima lacrima, i respiri si fecero lenti e lentamente cominciò a morire. Ma d'un tratto e per magia udì avvicinarsi una dolce melodia. Il canto di speranza del suo grande amore, che di tener con sé l'amata implorava la vita. Allora un manto spiegato dai colori e i profumi dei fiori tessuto dolcemente l'abbracciò. E la farfalla riaprì gli occhi. Il suo corpo della morte intorno più non era contaminato. Le ali di nuovo erano in festa, e di nuovo in esse vi era la forza e la vita, più di prima.